la canzone più proletaria del mondo. È Natale. Ed è di nuovo Natale, tutti quanti si ricordano di questo fantastico animale che è la renna, che altro non è di uno dei tanti esemplari che appartiene alla famiglia degli ungulati cervidi, cioè un cervo del cazzo, la renna, parliamoci chiaro. Tra l'altro uno dei cervi più irremissibili della faccia della terra, si fa mettere i piedi in testa addirittura da Babbo Natale, che ogni anno non si pone assolutamente alcun problema a schiavizzare delle mandrie intere di renne, e nessuno poi si domanda, finito il periodo natalizio, che fine fanno queste renne? La canzone più lunga del mondo, la canzone più lunga del mondo.